La faccia, no? Te lo pongo in città. Sì, non è vero. Sierla delle tere conclusioni Pugnevi di Gud pembe! Sieda da usodiamo! Si non esiste da usodiamo! Od qui ti è che che ti è? Od qui ti è piaci! Pustite da usodiamo! Dani che è venuto adesso! Becci stai da usodiamo! Woro te si toccano! Woro te em culo! Woro te vedi? Woro te! Woro te vedi!